Ciao a tutti, amici dell'Aquario. Benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami, Aquario, tendenze energetiche affettive per la prima parte di agosto 2022. Ok. Oh oh! Acquario, abbiamo la carta del diavolo. Periodo di tentazioni, forse? Periodo denso? Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico, perché quando c'è il diavolo c'è sempre una sorta di pesantezza nella situazione o nella relazione. Il diavolo parla anche di qualche tipo di dipendenza o schiavitù che comunque è volontaria. Andiamo a vedere con i tarocchi. Io intanto vi ricordo che le letture sono di carattere generale, potrebbe essere che non tutto risuoni, voi prendete i messaggi che vi servono e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete avere un messaggio più completo potete completare con l'oroscopo dell'ascendente, del segno lunare o di Venere e nel caso vogliate contattarmi trovate la mia email sotto nella descrizione del video. Allora, cominciamo con un 3 di denari e un 7 di coppe. Il 3 di denari parla di qualche collaborazione, qualche progetto. Queste sono troppe. Che probabilmente state iniziando o avete iniziato con qualcuno, magari qualcuno della famiglia, magari qualcuno, ehm, magari il vostro partner, appunto. C'è un 7 di coppe anche, quindi visto che avete il diavolo come carta reggente della stesa, vi dico fate attenzione a quelle che potrebbero essere le illusioni, le vostre proiezioni a livello mentale. Questo cavaliere di denari mi fa capire che le cose stanno andando avanti forse un po' più velocemente di quello che voi vorreste. Vi dico, normalmente quando c'è il cavaliere di denari è meglio essere prudenti. La regina di denari può rappresentare o una persona in questo caso che sento sta un po' spingendo la cosa, o potrebbe essere il fatto che voi non vi sentiate liberi o libere di scegliere fondamentalmente, vi sentiate quasi in dovere di aiutare questa persona. Seguiamo con la carta della forza e il 5 di coppe. Voglio vedere anche l'ultima carta, perché comunque qui si tratta di prendere coraggio con la carta della forza e fare una scelta, prendere una decisione fondamentalmente. Terminiamo con un fante di denari. Sì, qui si tratta di capire se entrare in questo progetto oppure no. Credo che qui qualcuno si aspetti il sostegno di una persona e questa persona in realtà ehm, non stia sostenendo come voi volete. Vi dico, per qualcuno avere la regina di denari in centro lettura con la carta del diavolo eh, può voler dire che qualcuno vi sta mettendo fretta, vi sta facendo pressioni. Andiamo a vedere nello specifico, carta per carta, di che cosa si tratta. Io intanto vi comunico che ogni lunedì sto pubblicando il corso base di tarocchi. Ripeto, è un corso base, quindi non è completo, però dà la possibilità a tutti di integrare meglio le letture collettive. Lo trovate comunque nella playlist del canale e se volete farmi sapere, insomma, che apprezzate il mio lavoro, potete supportare il canale con un like, un commento, una condivisione, una donazione e io ve ne sarò per sempre grata. Va bene, andiamo avanti. 3 di denari. Opla. 4 di coppe. Qui abbiamo un 5 di coppe,
la carta degli amanti, il fante di coppe e il 9 di pentacoli. Allora, il progetto potrebbe essere con la vostra persona di interesse, perché qui comunque abbiamo gli amanti. Qui abbiamo una sorta di proposta di collaborazione che potrebbe veramente portare all'indipendenza o della coppia o vostra singolarmente. Andiamo a vedere il 7 di coppe. 9 di coppe al contrario. Sì. Perché il 7 di coppe parla sempre di quelle che sono le proiezioni, no? Come abbiamo detto prima. Il 9 di coppe al contrario è quella carta che parla un po' di anche pigrizia, se vogliamo, alle volte, no? Nel senso che, ok, è un po' come se qualcuno vi desse la pappa pronta, vi desse quelle che sono, guardate, mi verrebbe da dire proprio delle illusioni, delle false speranze con questo, ma perché c'è il diavolo qui, eh? C'è il diavolo che regge la lettura, quindi qualche cosa è molto condizionato, ok? E abbiamo anche un 5 di pentacoli al contrario. Normalmente quando ci sono queste due carte insieme si potrebbe parlare di una dipendenza, proprio anche una codipendenza, fisica o affettiva che sia. Andiamo a vedere il principe di denari. Qui abbiamo un asso di bastoni, un 3 di bastoni, un asso di coppe e un re di spade. L'asso di denari potrebbe rappresentare una persona, come vi dicevo prima, che in qualche modo sta un po' spingendo le cose. E che qui c'è la voglia di coccole, fondamentalmente, mentre questa persona sento che ha un'attitudine abbastanza fredda. C'è voglia di un'apertura del cuore, c'è voglia di entusiasmo, c'è voglia anche di guardare al futuro in modo concreto. Andiamo a vedere la regina di denari. Re di coppe e 7 di pentacoli al contrario. Qualcuno in questa situazione ha una questione legata alla maternità. Può essere che questo progetto sia proprio quello che è avere un figlio. Se non fosse il vostro caso, sento che c'è una sorta di dialogo che viene rimandato, una sorta di proposta, confronto, che viene sì, rimandato. Cinque di coppe un'altra volta. Qui c'è qualcuno che ha paura di pentirsi nel fare una scelta. Andiamo a vedere la forza. Quando c'è il diavolo, ragazzi, si parla anche di ego, ok? Quello che è il cammino egoistico. Quindi qui in questa relazione le cose sono sbilanciate, c'è qualcuno che si sta muovendo in modo egoico. Andiamo a vedere la forza. Ve lo dico perché c'è la carta degli amanti qui che parla anche di amor proprio, che è sempre un po' le due facce della medaglia, no? 2 di coppe e la forza un'altra volta. Sì, guardate, qui sento che è un po' come se le cose stessero andando un po' troppo veloci rispetto al vostro ai vostri normali ritmi. Però qui abbiamo un bellissimo 2 di coppe, c'è un incontro, c'è un'unione, c'è la forza, si trova il coraggio di
affrontare questa persona, di affrontare questo incontro, di reincontrarsi. La carta della forza è una carta bellissima, perché parla proprio di un'apertura del cuore. Andiamo a vedere il 5 di coppe, di che cosa ci parla. Un'altra volta la regina di denari, la morte e il 6 di pentacoli. Qui quello che vi vogliono dire è di ridimensionare la quantità di energia che date agli altri. Perché il diavolo normalmente si nutre, a livello energetico vi sto parlando, il diavolo si nutre dell'energia altrui. Quindi quando c'è un diavolo, quando c'è una tossicità, è perché comunque la questione è sbilanciata, nel senso che uno dei due prende di più dell'altro. E qua un po' lo vedo, ok? Qua bisogna veramente rinascere, cambiare gli schemi, tagliare qualche cosa che non serve più, ed è proprio quell'attitudine a dare, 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 dare. Bisogna anche dire, ok, adesso sono io che devo prendere, ho bisogno di ricevere io. Andiamo a vedere la principessa di denari. Tante carte. 2 di pentacoli, asso di spade al contrario, 10 di spade al contrario, 9 di spade al contrario e la regina di spade. Al contrario anche lei. Allora, il fante di pentacoli normalmente è la carta che parla di qualcuno che si applica anima e corpo a qualche cosa, e qui state, cioè vedete che su 5 carte ne avete 4 di spade. Credo che qui stiate facendo un lavoro di valutazione. Diciamo che avere queste 3 carte al contrario non è mai positivo a livello mentale, ma avete il diavolo, quindi c'è qualche tipo di condizionamento mentale. Per qualcuno si tratta proprio di una sorta di manipolazione, ed è per quello che vi sentite un po' stretti, un po' forzati qui. Ma guardate che non c'è una comunicazione chiara, perché abbiamo un asso di spade girato al contrario, quindi manca qualche tipo di verità in questa situazione, ed è per quello che voi che potreste studiare meglio la situazione. Diventate un po' osservatori di quelle che sono le dinamiche. Se io reagisco così, l'altra persona fa cosà, se io reagisco cosà, l'altra persona fa colà. Quindi cercate di capire quali sono le dinamiche che poi creano questa sorta di schiavitù, di tossicità, ok? Andiamo a vedere qualche carta per i single, qualche carta per le persone che sono in una relazione stabile, e qualche carta per le persone che hanno una relazione diversa, quindi clandestina, a distanza, o che sono in separazione. Ok, direi che per i single hanno già parlato. Abbiamo un cavaliere di pentacoli che era già uscito qui, la carta del karma, che è la carta del giudizio, 8 di coppe e 9 di pentacoli. Allora, per i single qui si tratta di staccarsi da probabilmente una storia passata, perché qui abbiamo un cavaliere di pentacoli, poi abbiamo un risveglio, un allontanamento e il pieno appagamento, l'amor proprio. Qui ragazzi sento che per molte persone si andrà un po' a curare questa sorta di tossicità, vedrete proprio quelle che sono le dinamiche. Quindi magari questo è un periodo che vi servirà per fare pulizia della roba che non vi serve più, del dolore, di quello che è il condizionamento di cui ci parla questo diavolo, per andare a stare meglio. Andiamo a vedere le persone che sono in una relazione stabile. 4 di bastoni al contrario, 10 di bastoni e 8 di pentacoli. Beh, con questo 4 di bastoni al contrario potrei rivedere la tossicità di questo diavolo, nel senso che esprime il fatto che ci sia un'unione, ma che forse non sia poi così felice. Qui è una questione di responsabilità, una questione di chi fa che cosa, di essere responsabili di quello che è
l'attitudine che si ha all'interno della relazione, quello che si dice, quello che si promette anche. Molte persone di questo gruppo hanno un'attività insieme, perché comunque c'è la carta del lavoro. Per altre invece si tratta proprio solo di imparare a gestire meglio quello che è la quotidianità. Andiamo a vedere per le persone invece che sono in una relazione di tipo diverso. 6 di bastoni, 2 di spade al contrario e 5 di spade al contrario. Ecco, questa zona la rivedo un po' qui, perché abbiamo un 5 di spade al contrario e anche il 2 di spade. Ci sono parecchi dubbi sull'altra persona. In realtà sì, vi sentite in qualche modo riconosciuti, vi sentite partecipi del gruppo, mi dicono. Però ragazzi, qua c'è qualche cosa che comunque non vedete con questo 2 di spade, scusate. E poi abbiamo anche un 5 di spade che parla appunto di una confusione mentale. Quindi quello che vi possono consigliare le carte è proprio questa zona della lettura. Andate a fondo, iniziate a diventare osservatori, cercate di capire quali sono le dinamiche malsane in questa situazione. Andiamo a vedere un ultimo messaggio da parte delle fatine, vediamo cosa vi dice questo oracolo per chiudere la lettura. Equanimità, siate giusti, siate equi, quello che spetta all'altro, quello che spetta a me, vi dico, la quotidianità, ok? Quali sono i miei tempi, quali sono i tempi dell'altro, cosa è giusto per me, cosa è giusto per l'altro. Cari amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi, spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile, vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!